Un inquinato che viveva con felicità, ma con l'evoluzione dell'uomo le cose sono cambiate. Il mondo era felice, senza sporcizia e terra. Insomma, non inquinato, ma adesso l'uomo è cambiato e la terra ha spostato. Ormai i fiumi sono sporchi e l'immondizia coronata. Ma se ci impegniamo possiamo cambiarla e poi promettiamo di non eliminarla.